La mungitura all'antica, perché oggi ci sono le mungitrici elettriche, ma siccome noi siamo più turistiche, più magre, anche cresce, allora facciamo le cose all'antica perché sono molto più. Anche questo fa parte di fare un film, diciamo, di secolare, con i baroni, eccetera, eccetera. Se no, questo fai un film, diciamo, all'antica e poi devi mettere le cose moderne, non vale niente. Fin qua ci siamo. Poi se qualche cosa non me la dimentico, poi c'è ancora di fare la cosatura, la pulitura delle cose, che si chiama zuppagliare. Ce ne sono ancora lavori medievali di fare ancora che non l'abbiamo fatto. Ma lo fai sempre questo lavoro? Ma o si fanno una volta all'anno? Beh, quando viene la baronessa si devono fare, perché quella vuole trovare l'amante, diciamo, pulita, che è una persona distinta e separata. Ma tu cosa fai alla baronessa? Io sono il più piegato. Il garzone? La persona fidata, quindi... Io non posso dire che lei c'ha una madre. Sono cose che uno deve essere cieco, muto e sordo. Bacchi? Di qualcosa ai tuoi fans. I miei fans, sono tanti di quelle fans. Quanto sono queste pecore? Senti, ho 600 fans stasera. Ne ho avuto 25.000 a volte quando faccio i concerti. Ma qui mi accontento di 600, perché valgono per 3.000, perché è la mia tradizione. Ma come mai fai il pecoraio? Perché mi piace. Voglio fare un movimento, invece. È come se tu facessi futenghi e fai ginnastica. Per mantenere, diciamo, ancora l'abitudine che avevo una volta quando ho fatto seriamente. Ma quanto tempo le fai il fascio? Da quando sono nato? Mio nonno, mio papà, tutti vengo di origine di pecore. Ma come mai non ti compri le pecore tu? Ma fino ad oggi non ho tempo, perché con questi film che faccio, fare l'attore e l'artista non è facile avere il tempo, perché se no deve avere un insieme che quando ti manchi deve essere. Capisci com'è? Pare che voi se verano mi tagana, cara che voi mi tagana facevo saluto tutti i miei fanti, e quando volete sentire l'odore di pecorino, se dovete venire a caccio, non dico a scoppare con me, ma a fare la corte della star, che ancora fa odore.